Un'auto devastata più riprese tra ieri notte e questa mattina nel centro di Marotta in via della vecchia austeria a pochi passi dalla nazionale come rappresaglia dopo un diverbio per furtili motivi innescatosi in un pub della zona nella notte tra venerdì e sabato sera tra due conoscenti entrambi residenti a Marotta. L'auto presa di mira è di un marottese doc Andrea Sartini un'alfa Giulietta nuova fiammante ma il proprietario dell'auto non è però colui che ha avuto il diverbio con l'energumero bensì il figlio che la sera dell'alterco con l'aggressore aveva preso malauguratamente l'auto del padre sulla quale poi si è abbattuta la furia vendicativa dell'uomo. Il primo round c'è stato la notte scorsa quando sono state tagliate tutte e quattro le gomme dell'auto dall'aggressore che ha anche minacciato di ritornare a finire il lavoro e detto fatto il secondo round questa mattina poco prima delle otto quando l'aggressore si è ripresentato come aveva promesso la sera prima e dopo aver sradicato un capitello di una colonna in cemento di un cancello lì vicino lo ha scaraventato sull'unotto dell'auto sfondandolo ma questo non gli è bastato infatti in preda ad un vero raptus come riferito da testimoni oculari tra cui anche il proprietario dell'auto ha preso i rifiuti da un cassonetto lì vicino e li ha scaraventati dentro l'auto ma prima di andarsene ha pensato bene di scagliare un pesante vaso di fiori sul parabrezza dell'auto sfondandolo e mandandolo in frantumi e anche sfondando i vetri laterali dei finestrini dell'auto i carabinieri di marotta i quali ieri sera si è rivolto sartini per denunciare l'accaduto hanno dalle da iscrizioni rilasciate dai testimoni subito individuato il soggetto già di loro conoscenza e subito rintracciato e denunciato per danneggiamento gravato e minacce aggravate oltre ad un'altra sfizia di reati commessi tra cui anche la resistenza e l'aggressione a pubblico ufficiale al momento l'uomo risulta essere stato ricoverato in ospedale dove i medici stanno valutando il suo stato psicofisico l'uomo risulta essere stato piccolo